Dopo che noi abbiamo vissuto questa realtà a Siracusa, as we see this reality in Siracusa, dove noi possiamo vedere chiaramente l'atto di idolatria where we can see clearly idol worship che è riconosciuto dentro la Chiesa, known in the church, e noi che siamo cristiani, che Dio ha aperto occhi, we that is Christian, that God opened our eyes, dobbiamo pregare per questa città. we have to pray for this city. E noi vedremo questa parola, andiamo direttamente a leggere in Deuteronomio, We have to go to the book of Deuteronomy 18, Deuteronomy 18, capitolo 18, chapter 18. Deuteronomy chapter 18, dal versetto 10. verse 10. Deuteronomio Deuteronomy 18, 18, dal versetto 10. verse 10. Allora, la Bibbia dice così: non si trovi in mezzo a te chi immola, facendoli passare per il fuoco il suo figlio, la sua figlia, né chi esercita la divinazione, o il sortileggio, o l'augurio, o la magia. 11. Né chi faccia incantesimi, né chi consulti gli spiriti o gli indovini, né chi interroghi i morti. 12. Perché chiunque fa questa cosa è in abominio al Signore. A causa di questa abominio il Signore tuo Dio sta per scacciare quella nazione davanti a te. Amen. In questa parola In this word, noi vediamo Dio dicendo delle cose che si faceva fra i pagani. God was saying something where this pagan were doing. I pagani nel loro tempo facevano un altare, The pagans, in the old time, they prepare an altar. mettevano un altare così potevano sacrificare i loro figli. With this altar, they sacrifice their children. E così Dio ha detto che nessuno di voi possa fare questo atto. And God told them, no one of you can do this. E facevano anche delle tradizioni, fare passare i loro figli sotto il fuoco. They will pass their children through the fire. C'era quella che aveva le capacità di indovinare, esercitare la divinazione, And there are some who have this power to domine all those things. che noi troviamo ogni tanto anche qua a Siracusa, dei ragazzi, non lo so se sono rumeni o qua, ti chiedono dammi la tua mano, deve leggere. And some, even here in Siracusa, most of the Romans, they will say, bring your hand and let me read your hands. Anche se ti ha chiesto, tu potevi dire no, ma basta darla, così almeno tu concedi alla persona di entrare nella tua vita. Is the best thing is for you to say no, but if you give them your hand, they will enter you. E a noi di sapere le strategie di Satana, This is a strategy of Satan. perché Satana adesso non si nasconde più. Even the Satan right now, I don't hear anything. Le sue cose si fanno vedere a oggigiorno. Even his way, even you can see it in a day. Non dobbiamo più dormire o sapere da lontano che è successo questo. Noi lo stiamo vivendo nella nostra città, nella nostra vita. All this is hidden in our city. E chiunque è passato lì, io posso assicurarvi che avete del legame che portate nella vostra vita. If you pass through there is a garment you can take them to your life. E tutto questo legame deve essere spezzata, distrutta. All this bandage have to destroy. Non basta venire a Gesù e credere che tutto è lisci così, tutto può andare bene. Not say you are with Christ, everything is smooth, you can go well. Nella nostra vita noi portiamo tante cose del passato. Even in our life, we brought many ancient things. E così noi vediamo qua Dio ricordando il suo popolo: quando io ti bendirò o quando io ti salverò, And the God was saying to them, if I bless you or if I save you,
Non deve mai seguire l'abominazione che fanno questo popolo. You cannot follow this abomination these people were doing. Quando io ti rivelerò, ti farò uscire di questo luogo, If I reveal to you to come out from this place, adesso tu puoi capire l'abominazione che si fa nella tua città, now you can understand the abomination that is well done in your city. dove le persone sono venute da tante città per venire qua e riconoscere questa statua e questa idolatria. Where many people come from different cities, you see this image and others. Ma io ringrazio Dio perché Dio permette certe cose. I thank God for God allowed me, Io ho fatto tante cose ieri because I did many things e yesterday. quando sono ritornato a casa When I return home, ho cercato un posto per parcheggiare. I look for a way to park my Non car. ho trovato posto I didn't find anything. perché tanti sono venuti a fare le loro idolatrie, hanno occupato tutti i posti che c'erano They lì. that come to serve the idol, they occupied many places. Ho dovuto andare fino all'ospedale Umberto I per lasciare la macchina I went to drop my cow near the hospital. e camminare a piedi fino a casa. Come home with legs. E mentre che io ritornavo, When I was going back, ho visto che altre persone hanno lasciato anche le loro macchine. I saw those who left their car. Noi con loro camminava, è come se io andavo anche per ammirare, adorare questa idolo. Like I went to worship this idol. We are coming back together. Io ho detto, guarda quale confusione c'è. I said, see how confusion Chi is. cammina nella strada è confuso, si va lì o non va lì. If you are walking on road, you are thinking you go or you didn't go. È come un uomo di Dio. As a man of God, Dio l'ha rivelato he revealed to me mentre che pregava. as I was praying. Ha pregato tanto per la Francia. I prayed many in French. E questo uomo di Dio, This man of God, Dio l'ha fatto vedere un sogno. he only to see the E dream. in questo sogno che lui vedeva, What this dream, ha visto una autostrada grandissima he saw on the highway dove tante persone andavano. where many people were. Camminava per andare e incontrare loro Dio. They were going to encounter with their God. E in questa confusione lui ha visto tante con le loro Bibbie. They saw them with their Bible. E così andava a incontrare qualche cosa perché era un'autostrada grande. Because it was a real highway. They were going to see someone. E questo uomo di Dio si è messo anche con loro. And even this man of God were Con with la them. sua Bibbia ha iniziato a camminare, ha detto veramente lui anche sta andando a incontrare il suo Dio. He was going to encounter with his God. Perché c'era tante persone in questa autostrada. There were many people in this highway. E tutti loro andavano per incontrare questo Dio. They were going to encounter with God. E mentre che lui andava in questa autostrada, As they were going, ha visto qualcuno, è come un chiosco o un'edicola di fronte a destra. he saw one way by the right. E qualcuno lì lo chiamava, vieni qua, vieni qua. Somebody were calling him, come over here. E lui ha guardato. He looked that place. Ha detto, tutte queste persone che stanno andando, io devo andare lì? Because of these people were going there, are you still going there too? E lui ha detto, no, io non voglio andare lì. He said, I'm not going Ma la there. persona insisteva, vieni. And they were calling him, come. E lui non voleva andare. He don't want to go. E questa persona ha insistito ancora. He insists for calling him. E così lui si è fermato mentre che le persone andavano. And he stopped when those In people questa were going. strada grande dove c'era l'autostrada. Where this great road where there is E lui highway, ha girato. he turned round. Fra questa autostrada e l'edicola c'era un vuoto. In this highway there is an empty space. Nessuno di questa strada poteva andare in questa edicola. No one can go to this road. Era un piccolo edicola che era lì, ma c'era qualcuno lì. That's narrow road. There was somebody there. E così lui ha detto, ma come io posso venire? Lei ha detto, vieni. How can I come? He said, come. E quando lui ha messo i suoi piedi, When he placed his leg, una strada si è aperta. the low opened. E lui ha potuto attraversare fino all'edicola. He all entered there. E ha incontrato questa persona e ha detto, ma che cosa io devo fare qua? Perché tutti, guarda, con le loro Bibbie stanno andando. Io voglio andare a incontrare Gesù. Look at all of them going with their Bible. I want to go and encounter with Jesus. E lui ha detto, And he said, tutti loro all these people, non stanno andando a incontrare Gesù. they are not going for Perché Jesus. sono delle persone che andranno in inferno con le loro Bibbie. They are going to hell with their Bible. Ha detto, guarda, tutte queste persone. Look all these people. L'autostrada è la strada larga che è scritto nella parola. This is
highway that is a broad road that is written in the sono Bible. quella che non fanno la volontà di Dio che entreranno in questa strada These are larga. the people who didn't do the will of God. Perché questa strada è riempita dei piaceri di questo mondo. And this road is filled with the things of the È world. riempito di tante cose di questo mondo. It's filled with the things of the world. Così lui si è fermato. And he stopped. Ha detto, tutta questa persona. All these people, Ha visto migliaia di persone, ha detto, tutti loro andranno lì. Ha detto, sì. he saw thousands of people. Are Perché these non people hanno going- scelto la strada giusta. because they didn't choose the right way. Oh, figli di Dio. Children of God. Stamattina noi dobbiamo riflettere bene. This morning we have to reflect. Abbiamo very scelto well. Gesù. I will choose Jesus. Dobbiamo camminare con We Gesù. have to walk with Jesus. Amen. Amen. Se tu hai scelto Gesù, If you choose Jesus, cammina con Gesù. walk with Him. Non devi giocare con la tua vita. Don't play with your life. Perché c'è pericolo di giocare con la tua vita. It's dangerous to play with Mai your life. giocare con i peccati. Don't play with sin. Perché i peccati può giocare nella tua vita e portarti in inferno. The sin can take you to hell. Che cosa ti servirà a te da andare a passare tutta l'eternità? What will you profit to go and Non lo pass your so, eternity? tu forse hai una casa, quanti anni tu stai vivendo in questa casa o tu stai affittando questa casa? I don't know if you have a house or you are renting this house. Sono quelle che hanno 5, 10, 30 anni in una casa There are some who have 30, 20 years in one house o hanno passato tanto tempo nella loro casa. or spend many years in their house. Ma se tu devi passare 80 anni in una casa If you pass 80 years in e one andare a passare più di 1000 anni o l'eternità in inferno, or spending 10, per 80 me questa years. persona dobbiamo muovere loro. For me, this person Io ho have to detto go. perché ci mancano a noi i soldi. They lack money. Se io nel nome di Gesù ho i soldi, ma metterà delle pancarte grandi per dire che attenta, c'è l'inferno che vi aspetta. The head is expecting you. Ho detto Signore, dacci quella che ci manca. Say, Lord, give me what I Perché lack. dobbiamo dire a questa città, I have to say dobbiamo to this, dire a questa persona che stanno andando. this person is going. E noi siamo qua, siamo salvati bene, ma loro andranno a soffrire in inferno. We are here, we say, but they are going to end the È il hell. nostro compito di dire a loro di cambiare strada. Our own things to change the way. Come questo uomo di Dio che andava senza sapere che questa strada lo portava in inferno. You can tell them this way will take you to Ma hell. c'era la mano di Dio, l'angelo dell'Eterno era lì per dire esci di The là. man of God will tell you, come out Non from è la here. strada che tu devi prendere. Not this that way. E noi la strada che dobbiamo prendere è la strada di Gesù. The road we have to take is the way of Di Jesus. proclamare che Gesù Cristo è l'unico vero Dio. To proclaim that Jesus is the only truth God. Colui che salva, Who save, colui che cambia. who change. E noi dobbiamo fare attenti al nostro modo di camminare. We have to be careful of the way we walk. Perché dove noi camminiamo, When we are walk, dobbiamo fare di non cadere nella trappola di Satana. we have to do it in a way not to fall in the trap Perché la of Bibbia dice Satan. che lui sa che ha poco tempo. He know he have a short time. E così lui sta lavorando And this is why he's working. per fare in modo che tante persone rimangano sempre. To do in a way all of them will remain there. E mentre che noi dormiamo, Anywhere we are still sleeping, noi non sappiamo che cosa si fa nelle nostre città. we don't know what is being done in our city. Un fratello mi ha detto che ha visto delle persone che era incappucciato con le cose come servevano, era in nero, che camminava nelle strade. Say he saw something red with black walking on the way. Noi pensiamo che queste persone che cosa non fanno? L'incantazione per impedire a noi di conoscere questo Dio. This person are praying for us not to know this God. Vuol dire che ci sono tanti altari che sono alzati contro di noi, tanti sacrifici che Satana fa per impedirci di conoscere il vero There Dio. are many altars the enemy have placed for us not to know this God. Ma noi dobbiamo risvegliarci per dire basta Satana. We have to be awake to say Noi Satan vogliamo no, servire il vero Dio. to serve the truth God, Noi vogliamo camminare con il vero Dio. to walk with the truth God. Questa è la cosa più importante This is very important. che Dio vuole fare nella tua vita, What God will to do in your life che Dio vuole sistemare per il tuo futuro. to system your future. Noi dobbiamo essere preparati per questo. We have to prepare for this. Questa cosa che noi facciamo For all these things we are doing, si fa anche in cimitero. it's be done in the cemetery. Questo è parlare con un morto, una persona che è già morta da tanto tempo, tu vieni lì, è un dialogo con questo morto. We're speaking with our spirit in the cemetery. Lucia non c'è più, ma la sua statua è lì e noi andiamo a pregare Santa Lucia, cerchiamo
tu stai dialogando con le cose invisibili. The Saint Lucy is no longer there, but people are going there to pray to our image. Talking E to their- così la nostra vita This in our life è legata is being bound, e non arriviamo più ad andare avanti. and we cannot go forward. E così oggi, With today, che lo Spirito Santo possa aiutare a te for the Holy Spirit to help a you, capire meglio le cose che sono nascoste. to make you understand what is hidden. Mentre che noi veniamo qua, Satana sta operando. As we are coming here, the Satan being working. Ci sono tante persone che non riescono più ad andare There are avanti many people they cannot go forward perché Satana ha preso il controllo della loro vita. because Satan is taking control in their life. Ma se tu hai Gesù nella tua If you vita, have Jesus in your life, è tempo di cambiare la tua storia. the time to change your story, È tempo di cambiare la tua vita. the time to change your life. Allora, io voglio adesso entrare nel mondo del cimitero I want to enter the way of cemetery. e noi vediamo, As we can see, come ho parlato qualche domenica fa, as I speak a few weeks ago, dove Gesù è andato in cimitero. when Jesus went to Ma cemetery, lui non è andato per parlare a un morto. he didn't go there to speak Lui empty. è andato per dire a Lazzaro, tu devi uscire. He went there to call Lazarus out. Amen. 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 Lui è andato a dire a Lazzaro He went to tell Lazarus, di uscire. come out. Esci di là. Leave that place. Questo posto non è per te. That place is not for Ma you. quando tu vai in cimitero, If you go to cemetery, chi tu vai a incontrare? who do you want to encounter? Tu vai a parlare con chi? Go speak with person. Qual tempo tu passa lì? That time you are passing by. Non avremo il tempo di leggere, ma io vi spiegherò questo We don't versetto. have time to read this, but we will speak of this. Marco 5, Mark 5, dal versetto 1 al versetto 20. from 1 to 20. Mark 5. Amen. Amen. Marco 5 Mark chapter 5 si racconta una storia is a story. di una persona Somebody, che ha toccato alle cose sbagliate he talk wrong things. e così la Bibbia dice che Gesù, mentre che parlava ai suoi discepoli, As Jesus was speaking to his disciples, ha parlato con loro speaking to them, e dopo questo ha attraversato la riva. they passed through. E si racconta che c'era una persona che era posseduto. There's somebody who sat down. Questa persona viveva in cimitero. This person were living in the cemetery. La sua vita era lì, dentro il cimitero. His life was in the cemetery. Io mi dico, una persona normale andare a vivere dentro il cimitero, che cosa farà lì? The normal person going to live in the cemetery, what he doing there? Che cosa troverà lì? What will you find there? Ma la Bibbia dice che questa persona ha vissuto tanto tempo lì And the Bible says this person lived there many years. e lui aveva il suo dimora, come è scritto qua, il suo dimora nei sepolcri e nessuno più riusciva a tenerlo legato neanche con catene. And the Bible says this woman was filled with the evil spirit. Even big chain, nobody can cut it. Se tu lo legava, If you chain him, anche se tu avevate messo qualunque cosa, basta che lui gridava e si toglieva le catene che c'era lì. any type of chain he used to chain him, if he annoyed, he will cut it. Lo sai, nella mia vita ho pregato per tante persone. In my life, I have prayed for many people. Ma ci sono delle persone che tu vedi così, There are some people, if you see them, erano legati. Quando io iniziavo a pregare, gridava, cadeva, iniziava a gridare, a girare. and this person, if you are praying, will shout and start turning. E la potenza di Dio scendeva. And the power of God will come Ma tu down. devi vedere con me, lo gridava e i demoni gridava, io voglio uscire, voglio lasciare questo corpo. And the demon will start shouting, I want to come out from this body. Perché per pregare per una persona così tu devi avere l'unzione che Dio ti ha messo per questa capacità. This kind of people, before you pray, then you have to get this anointing what Si- God has placed inside you. Se tu non hai questa unzione non riuscirai a pregare per If you questo. don't have this anointing, you cannot pray for Mentre this che Dio ci ha dato a noi un'unzione per liberare le persone. God has given us this power to set people free. Dobbiamo soltanto impegnarci a pregare affinché Dio possa realizzare We questa have- cosa dentro di For noi. us, we have to learn how to pray always for God to reveal this. Ma to questa us. persona aveva scelto di rimanere nel cimitero, And this person chose to live in the cemetery dove lui viveva la sua vita, where he was living his dove life, lui
mangiava. where he eat. Gli piaceva questa realtà dei cimiteri. He liked this reality of cemetery. Anche se le persone venivano per prenderlo, If somebody comes to bring him back, nessuno riceveva perché lui era legato. because nobody can take him because Legato. be bind. E Satana l'ha portato dove? In cimitero. And the Satan take him down to cemetery. Sono delle persone che hanno le vite legate. There are some people, their life is bind tied. Hanno il sognano sempre le persone morte. They have this, their dream, but it's for the dead one. Perché sono ancora dentro i cimiteri. They are there in the cemetery. E noi vediamo che il cimitero non è un luogo che noi, figli di Dio, dobbiamo andare. You can see the cemetery is not where these children of God can go. Perché quando Gesù è venuto ha trovato questa persona, And when Jesus came and they found this person, avendo l'autorizzazione di liberare questa he persona, had the authority to set this person free. ha visto che la sua liberazione You see this liberation. costava tanto. You see many people. Voi non sapete certe liberazioni quanto può costare. We don't know what this freedom is. Amen. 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 Sono tante liberazioni che costano da Dio, There are some liberation Tante that cost for soldi. God. Many che voi non potete capire. we don't even Se tu understand. leggi bene questo versetto, If you read this verse very tu well, vedrai che quando Gesù Cristo when Jesus ha legato questo spirito, is by the Spirit, dove l'ha mandato? where the mighty, Dove c'erano queste porci che erano lì, he put them to swine. e questa era l'economia di questa famiglia. This is an economic of these people. Loro soldi erano lì. Their money was there. E Gesù ha visto che cosa serva da avere tutti questi soldi e liberare una persona. He said, what the importance of all this money and to set Ha these people free? mandato questo spirito che era abitato dentro di lui, che viveva in cimitero. He sent this spirit inside that person who was living in the cemetery. E così la Bibbia dice che questi spiriti sono entrati in questa porci He went out to swine. He went to swine. e direttamente sono andati nel mare, He went to the sea, dove loro hanno trovato morte. where they find that. Gli animali sono morti, ma i spiriti non muoiono. All the animals they are dead, but the Loro spirit is ritornano nel mondo delle tenebre per prepararci per ritornare ancora. they went the world of darkness. They went to the world of darkness to prepare and come back again. Ma lui aveva questo piacere di vivere dentro la cimitero dove c'erano i It morti. was like him to live in the cemetery where there is the dead people. Se qualcuno di noi diceva io lascio la mia casa per andare a vivere dentro il cimitero, nessuno andrà a vivere lì. Nobody can live in heart and live in the cemetery. E nell'internet ho letto dei forum Even though you in the internet, dove le persone dicevano che io abito vicino ai cimiteri. people say then live close to cemetery. Sono quelle che hanno paura dei cimiteri There are some who are afraid of the cemetery. e quelle che dicono no, non c'è nulla. Some can say nothing. Ma io posso assicurarvi I want to assure you, che i cimiteri in cemetery è un luogo dei morti. is a place of E death. in questo luogo dei morti It's the place of death. ci sono quelle che muoiono in Cristo There are some who die in e ci sono Christ. quelle che non muoiono in Cristo. There are some they have not died Se in una Christ. persona muore con Cristo, If you die with Christ, lo portano in you cimiteri. take into the cemetery. Come non è Cristo, It's like you don't have Christ. c'è un modo che si fa lì, There is a way they can do. che noi non capiamo questo. We don't Ma understand ci this. sono le persone There are some people che hanno lavorato nel mondo delle that tenebre, work in the work of nella darkness. magia, nella stregoneria. They do it in charm and Dicono che quando una persona muore you then die. e che loro hanno permesso questa morte, For this death, quando le persone viene nei cimiteri, when people come to la cemetery notte in the night, loro vengono they come. a risvegliare questa persona. They will wake this person. E quando risvegliano questa persona, When they wake this person, devono accusare questa persona di tutte le cose. they will accuse this man for many things. Noi vediamo che una persona è morta e è andata in cimitero, We see this person is died, he went to cemetery. mentre che la notte del giorno della sua morte, dove va nel cimitero, c'è un giudizio lì. Sono di questa stregoni, dei spiriti che sono lì per giudicare questa persona. There is a spirit that will judge that dead person in the cemetery. Le cose che noi sentiamo, io posso assicurarvi che sono veri. Most of the things we hear is true. Ci sono delle persone che muoiono, There are some people if che they sono die, portate in they're cimiteri, taken to the cemetery. ma sono morti prima del tempo. They die before their time. Perché sono morti prima del tempo? Why did they die before their Sono time? delle persone che hanno praticato la stregoneria. There are some that did perform their Sono dei rituals. stregoni che noi ogni tanto noi non sappiamo, ma vivono nella stregoneria. Most of them they are living by using the Che sacrifice. cosa vuol dire la stregoneria? What is the meaning of charm? Una persona a casa sua
somebody in his house, quando viene mezzanotte fa delle incantazioni they will do incantation. e direttamente esci e va direttamente nel mondo delle tenebre. They will just go down to the world of darkness. Questa cosa esiste. This thing is La existing. stregoneria esiste. The wizard is existing. E se noi non sappiamo questa, io posso assicurarvi che esiste. If you don't even believe, I want to tell you which is existing. Perché le persone vanno lì a incontrare con le altre stregonerie per fare il loro culto. They will go and meet to the other witch to do their meeting. E così la stregoneria è condannata. That is why witchers is condemned. Perché un stregone non ha compassione per gli altri. You don't have mercy for other people. Lui può uccidere la tua vita senza compassione. He can kill your life without even having mercy. È loro che creano tante diversità, tante morti nelle città. They can cause so many deaths in the city. E noi che siamo figli di Dio dobbiamo sapere che soltanto la grazia di Dio può proteggerci contro questo effetto del mondo delle tenebre. We, the children of God, with our faith and the power of God, we can protect these here powers. E noi che abbiamo accettato Gesù We that is received Jesus dobbiamo Christ, sempre rimanere pregando nella nostra vita. we have to remain praying in our life. Perché è la preghiera che ci aiuta a noi a superare questa For cosa. this prayer will help us to go above all these things. Chiunque, come dice la Bibbia lì, che ha praticato la magia, la stregoneria, la divinazione, But as it is written in the Bible, anyone who practices all this charm and wins and wizard, quando muoiono, when they die, il loro spirito rimangono ancora nel cimitero. their spirit will remain in the cemetery Rimangono ancora lì perché non hanno trovato posto dove andare. because they don't have place to go. E così si chiamano questo mondo di impedimento. Loro non hanno trovato tempo, così girano nei cimiteri. Because they don't have time. They are turning around in the cemetery. E così ogni tanto le persone a casa loro vedono le persone parlare con loro. Quella che è morto è ritornata e ha iniziato a parlare con te. Most of, in the house, they will speak to these people or then go to cemetery to talk to O ci them. sono le persone che i stregoni l'hanno tolto di questa vita. But there are some people who they remove, they take their life. Quelli che è morto prima del tempo di Dio. He died before the time of God. Perché c'è un tempo che Dio ha determinato. Questa persona morirà a 80, a 100 anni. There is a time God has placed for everyone. Ma tu puoi 80 to morire 100. per sbaglio o per colpa del stregone o perché ti sei sbagliato all'età di 50 anni. If somebody can die by a mistake or somebody take Vuol your dire life, 30 anni che tu vivrai, on the 30 years you live, tu non vivrai in inferno, tu vivrai in un luogo che si chiama luogo del cimitero. you're not living in hell, but you will leave the place where we call cemetery. Questo luogo, This place, io posso assicurarvi, I want to assure you, io con te non lo so se tu hai già visto questo luogo come funziona. I and you, I don't know if we are seeing. Ma un satanista This is work ha of the detto devil. così. And the devil Ha detto che said, lui viveva in questo luogo. as he was living in Ha this detto place, quando tu vieni nel cimitero, when you come to cemetery, tu fai le tue pratiche magiche you will do your practice. o la chiave che loro ti danno. Or the key they will give Non you. vengono la mattina, vengono la notte questa persona. This person will not come in the morning. Go Ha in the detto tu midnight. vedrai che una porta si aprirà You will see the door will open. e quando tu entrerai, When you will enter, l'illusione che tu avrai lì, the anointing you will get there. tu puoi dimenticare tutto quello che c'è in questa terra. You can forget everything that is on this Ha earth. detto tu vedrai un mondo meraviglioso, You will see a place very beautiful. più fatto, bene fatto, più che New York. It can even better than New York City. Ha detto in questo mondo dei cimiteri, This way of the cemetery. se tu vuoi camminare, If you want to walk, se tu non hai bisogno di una macchina, you don't. If you don't basta pensare. need, you just to think. Io voglio essere a Ortigia. You can think. I want to be. Con le tue only- pensieri tu sei direttamente lì. with your thought, you have already. Io voglio fare questa direttamente perché questa funziona con i pensieri. Because this thing work with your thought. E noi non sappiamo, And we don't know. noi vediamo che è un cimitero dove sono tanti morti, And we see cemeteries where ma many io dead posso ones. assicurarti, ogni giorno viene delle persone morte che non riescono ad entrare nel luogo di riposo o nell'inferno. They cannot go to the place of rest or in hell. They are there in the cemetery. E così sono bloccati nel mondo dei cimiteri. They block the way of cemetery. E quando noi andiamo a fare o a seppellire una persona, And when we go to bury any person, è di là che accade il problema. that is where the problem Quando is. noi andiamo a seppellire una persona, If we go there to bury tu someone, arriva lì, if we go there,
perché tu amava questa persona, because you love this può person. essere tuo marito, If I meet your husband, il tuo figlio, your children, la tua mamma, your mother, il tuo padre, your father, qualcuno che tu eri legato. somebody you Tu love, vieni a seppellire la you persona go to bury this person senza sapere che sono dei spiriti che sono ancora lì in giro, che non hanno trovato posto. without knowing there is a spirit that have found place. Piangendo, tu stai piangendo. Ah, perché tu sei andato? Io ti voglio. And you're crying, saying, I need you, I love you. Basta declarare un patto con loro. If you declare something, with Questo them, spirito verranno a abitare dentro di te. the spirit will come and live in you. Perché in questo mondo loro diventano come dei demoni. They are living like a demon. Non hanno trovato posto dove andare. They don't have place to go. E così prima che Satana viene a lavorare dentro di loro, Before Satan will come to work inside loro them, diventeranno schiavi nel mondo delle tenebre. they will be a slave of the work of darkness. Loro diventeranno delle persone che saranno sempre lì in questo There mondo. will be something that is always there on this world. Mentre che tu per desesperazione di una persona che tu amava, tu hai declarato delle cose, But if somebody you love, you declare something. quella che tu hai detto ha legato la tua vita. That thing you said will bind your life. Ah, io non riuscirò mai a rimanere da solo. You will say, I cannot live alone. E così io voglio essere con te. I want to be with you. E questa parola, That word, io mi ricordo, I remember. sotto casa mia Under my house, c'era una famiglia, there was a family, un uomo con una donna, a man and a woman. anziani che vivevano lì. The old man who was there, E per poco tempo la moglie è morta a few times the wife died. e l'hanno seppellito. They went to bury him. E io ho visto questa persona come è cambiato, I see how this man changed. perché non ha preso la forza in Dio. You don't have power in Non lo God. so che cosa lui ha detto quando la sua moglie è morta, I don't know where he said or his ma wife io when he posso died. assicurarvi, I want to assure non you, è passato più di 3 mesi. she didn't pass 3 months. È andato anche lui. He went. Perché sono delle persone che fanno dei patti. Ah, perché tu sei andato? Io voglio andare con te. Some will say, why are you going? I will go Basta with declarare delle parole così, lo spirito maligno viene a abitare dentro di you. te. When you declare this word, the Holy Spirit, the evil spirit will come inside you. Lo spirito del mondo delle tenebre viene a abitare dentro di The te. evil spirit will come inside you. E così le nostre vite sono frustrate. That is why our life is being Abbiamo del cuore duro per capire la volontà di Dio. We have a strong heart to understand the will Perché of God. dentro di noi abbiamo declarato delle cose che hanno legato le nostre vite. Inside we declare something that bind our life. E io vedo tante persone I see many people. andare nel They cimitero. went to cemetery. Adesso Satana ha cambiato questo giorno dei morti. Even the Satan have changed the day of death. Ha fatto che sia anche la festa d'Elohim, Even they do the feast of Elon, dove tante persone vanno per festeggiare il giorno dei morti. where people celebrate the date of death. Qual è il giorno dei morti che tu devi andare a festeggiare? Which day of death are you going to celebrate? Perché tu devi andare a festeggiare il giorno dei morti? Why are you going to celebrate the day Qual of è il death? versetto che ti dà a te il diritto di andare a festeggiare il giorno dei morti? Who gave you the right to go and celebrate? La Bibbia dice così: And the Bible says, a noi viviamo una volta, dopo questa viene la morte. and they say we are living after death we come. E dopo la morte non c'è più contatto con un morto. After death there is no relationship with the dead. Colui che è morto, finito lì, non c'è più relazione con noi. Anyone who dies is gone. Non lo so chi tu vai a vedere lì nel cimitero. I don't know who you want to see in the cemetery. Non lo so con chi tu vai a portare i fiori nel cimitero. I don't know who you want to give flower in the cemetery. Le fiori che tu porta lì rimane sempre lì, ma a chi tu hai dato questi fiori? For this flower you take to cemetery Ai remain there. spiriti che sono lì, che girano, Is it the spirit that is working che tu around? sei andato a dare una parte della tua vita lì? You to give one part of your life? Sì, una persona, io mi ricordo, Somebody whom I remember quando è morta la mia sorella, when his sister died e suo marito era veramente toccato. and the husband was touched. Veramente toccato che non sapeva più che cosa fare. He was touched, he don't know what to do. Siamo andati a seppellire la mia sorella. We went to bury her. Attraverso di lei io ho accettato Gesù. Through her I received Jesus Christ. La sua figlia vive in Svizzera, verrà qua The daughter per lived in Switzerland visitarci. to visit. Ma quando noi l'abbiamo seppellito, When we bury her, dopo un tempo, a few times, il suo marito mi ha detto: and the husband said, Luis, io voglio andare lì nei I cimiteri. am going to cemetery.
per almeno onorare la memoria della mia moglie. to do the memory of my wife. Io l'ho guardato, I look, ho detto, se la tua moglie if your wife era vivente, was living, lei ti dirà, as we say, io sono già con Gesù. I am with Non ha Christ. bisogno di andare in questo luogo. You don't need to go to this Tu place. devi ringraziare Dio, You have to give thanks perché to God lei è con Gesù. because He's with Non Jesus. è più lì. He's no longer Di there. là è vuoto, sono soltanto le spiriti che girano lì, ma non c'è più lei. She's no longer there. The spirit can be turning around. Chiunque è morto con Gesù, Anyone who died with Christ, qualcuno, anyone, quando lavorava nel mondo del tenebre, if you are walking in the work of ha darkness, detto così: and he said, quando io andavo lì, when I went there, vedevo dei cimiteri, seeing the vedevo cemetery, delle tombe, they're in the ma grave. ci sono certe tombe dove ci sono delle persone There are some grave where there is somebody. e delle tombe dove non c'è nessuno. There are some grave, there is nobody. E mentre che lavorava nel mondo del tenebre non sapeva. And this work of darkness, Un don't know. giorno ha chiesto a un demone: dimmi che cosa c'è questa. And he asked demon, what is there? E questo spirito le ha detto: The spirit said, quelle che tu vedi lì che sono ancora, well, those one you are seeing that is there, perché non sono morto con quella lì. he did not die by them. Perché quella lì, quando tu muori, quella lì sono le cristiane. Quella lì, quando tu vieni qua, When you come here, tu vai nello stesso you cimitero, go to cemetery. ma quando le persone ti seppelliscono lì, When you bury the gli somebody, angeli vengono subito the angel will a come. prendere a They te take you e a portare il tuo spirito nel regno di cielo, and take your spirit to the kingdom nel of God, luogo di riposo. the place of rest. Allora, chi è nel luogo di riposo? Anyone that is in the place of Chi rest, tu sta andando a visitare lì? who do you want to go and E visit? così c'è l'idolatria, That is idol c'è la worship. stregoneria, That is charming. c'è questa indovinazione, tu entri in contatto con i morti. That is where you take encounter with the dead. E noi che siamo cristiani stiamo facendo le stesse cose come i pagani. We that is Christian doing the same thing with Andiamo the nei cimiteri, going to cemetery, nel giorno dei morti, the day of death, andiamo a festeggiare con to loro. celebrate with them. Le famiglie vengono a destra e a sinistra, andiamo The insieme, family will come from left and portiamo right delle cose a questo to morto. take something to the Eri dead. tuo padre o non lo so chiunque, I don't know anyone. e tu vai lì, You go there. tu vai, che cosa tu vai a fare lì? What are you going to do? A chi tu stai portando la cosa? La persona non c'è più lì. Who are you going to take the flower to? O è nel luogo del tormento che si chiama inferno, Is it the place of torment we call hell? o è nel luogo di riposo con Gesù. Is it the place of rest with E Christ? quando tu vieni al cimitero, When you come to o cemetery, tu troverai gli spiriti che non hanno trovato posto dove andare, or you find a spirit that don't find where to che sono go, legati lì, che diventano dei spiriti maligni, they are turning around like a cursed spirit che vengono a disturbare le nostre vite. to come and destroy our lives. E noi dobbiamo fare attenti a questo mondo di cimiteri. We have to be careful in the world of Se cemetery. tu devi andare lì per seppellire una persona, va bene, If you are going there to bury somebody, it's ma non okay. andare per visitare una persona che è già morta. Sono dei spiriti che sono lì, non è più la persona. There is a spirit that is there, no longer somebody. E ci sono le persone che dicono che io ho visto mio fratello nel sogno, mi ha detto di andare. If someone will say, I saw my brother in the dream, I want to go. Che da tanto tempo io non vado più per portarlo i fiori. For many years I have not gone and give him Io flowers. sono sicuro che il fratello che tu hai visto nel sogno è un demone I want to assure you, your che ha brother you vissuto saw la sua faccia, in the dream is a perché la Bibbia demon, dice che lui è un ingannatore. because he changes. Amen. Amen. La Bibbia è chiara. The Bible is clear. Satana è un ingannatore. Satan is a Dentro di Satan. sé è una persona che vive sotto la bugia. They are living under lies. Quando lui ti dice le cose, lui usa la bugia per portarti fuori la volontà di Dio. They will use lie to take you out from the will of God. E così noi andiamo lì parlando con i morti. We're going there to speak with the Tu dead. vai lì, guarda, fratello mio, ti ho portato questa fiore, riposati, almeno tu hai fatto tanti anni qua, riposati lì. You will say, brother, I bring this flower to you. A You have chi spent tu many stai years. dialogando? Who are you talking to? A chi tu stai parlando? Who are you talking with? Lo sai una cosa che succede in Haiti? You know what happened in Haiti? È come una tradizione da loro. It's like a tradition to Come them. qua vediamo che fanno l'esaltazione agli idoli. As we see here, they are worshiping In idol. Haiti si chiama la voodoo. In Haiti, it's called juju. E questa voodoo
this Quando idol, arriva il tempo che loro devono fare il voodoo, if they want to do this, c'è un giorno dell'anno che loro festeggiano questo giorno del voodoo, vuol dire che è il giorno dei morti. the day they celebrate this idol, Tutti loro vanno nel cimitero. every of them will go to La cemetery. tua sorella, la tua zia, tutte queste loro vanno perché è una cerimonia diabolica. It's a diabolic ceremony. È riconosciuto in questa città. It's been known in this city. E così loro vanno nei cimiteri per parlare con i morti. They will go to cemetery to speak with the dead. E così noi vediamo come loro, in questa città, la calamità, l'ira di Dio è sceso in questa città. In this city happened a calamity. Sì, noi vediamo ultimamente è successa una cosa terribile, tante morti in Haiti. As we see a few times ago, something happened in Haiti. Many Perché people Dio died. ha sempre un tempo, ma l'ira del suo scenderà e distruggerà tutto. And God of mercy will come to destroy us. È questo che noi dobbiamo fare attenti nella nostra We vita. have to be careful. in Noi our abbiamo life. Gesù Cristo. We have Jesus Chi è Christ. morto nel cimitero non c'è più contatto con te. Who is dead in the cemetery don't have contact Se with tu you. hai ancora, tu sogni ancora la persona che è morta da tanto tempo, If you are dreaming somebody that is dead for a few years è ago, tempo che io posso liberare a te. it's the time to set you free. Perché dentro di te c'è ancora questo spirito che gestisce ancora la tua vita. Inside you there is a spirit that is still disturbing È you. tempo di essere liberato da tutte le spiriti che guidano la tua vita. It's time to set yourself free from every spirit that is guiding E you. la Bibbia dice, The Bible se says, il figlio ti libera, if the Son is free, tu sarai totalmente libero. he is free forever. Amen. Amen. Se Gesù ti libera, If Jesus set you se free, Gesù ti apre gli occhi, if Jesus open your tu eyes, devi rimanere totalmente you libero. have to be free forever. Perché adesso Dio ti sta parlando a te. God is speaking to you. Qual contatto tu hai avuto con il mondo delle tenebre? Which contact do you have with the work of darkness? E noi vediamo anche i preti cattolici. You can see the fathers Ci in sono the dei Catholic giorni Church. dei morti. It's a day of death. Una persona che è già morta, voi avete già visto qua nella chiesa avevamo fatto il giorno dei morti. Have you ever seen we celebrate the day of death? Non lo farò mai qua il giorno dei morti. No longer. Perché noi siamo vivi. Amen. Because we are living. Amen. Amen. Noi dobbiamo fare il giorno dei vivi. We have to do the day of Quelle che living. sono morte, o tu sei con Gesù o tu sei già nel giudizio. If are you with Christ or in judgment? Ma loro fanno questo giorno. Noi vediamo nelle chiese cattoliche, tu vai lì e tu incontri questa realtà. If you go to Catholic Church, you will see all this reality. Perché il mio popolo sta morendo per mancanza di Say my conoscenza. people is perishing because lack of knowledge. Tante persone andranno in inferno perché non hanno voluto. They are going there because they don't E want to così do. noi stiamo pregando e continueremo a pregare che Dio ci dà a noi in mezzo. You have God to ask for power. Noi faremo la pubblicità per Gesù. We do this publicity. Come loro fanno, camminano nella strada portando la croce. They were in the road carrying a cross. Loro camminano dovunque con la croce, con tutti i loro vestiti. They will walk on the road with all their E tu clothes. vedrai una fila delle persone che camminano lì, che fanno tante preghiere You sbagliate, will see doing a wrong prayer, prendono possesso della città. taking possession of the city. E noi che siamo cristiani We that is Christian, stiamo dormendo. we are sleeping. Noi chiederemo anche l'autorizzazione al comune. We will ask God to give E authority. noi inizieremo anche a camminare come fanno in Francia. We start walking as He's Un done giorno in the per city. Cristo, noi lo faremo qua a A Siracusa. day for Christ Jesus. Dove noi cammineremo nella strada per dire che c'è possibilità di essere salvato. So there is a possibility to change. Perché noi non dobbiamo sempre rimanere nelle nostre We chiese. cannot just remain. Dobbiamo As uscire, we have to go out declarare che Gesù esiste. to declare Jesus Che is non c'è existing. soltanto l'idolatria, ma c'è anche la verità in Cristo Gesù. Not only idol worshiping, there is truth in Christ Jesus. Perché nel tempo di Elia, The time of Eliah, quando il popolo era corrotto, when the people were being Dio ha corrupted, detto: io mi sono riservato 7.000 persone che non hanno piegato il loro ginocchio. He said, I see reserve a certain thousand that have not bowed down Io without credo che in questa città ci sono delle persone I believe in this city there are che people credono a Gesù Cristo, that believe in Christ Jesus. che non piegheranno il loro ginocchio per andare a fare l'idolatria, They cannot worship an idol. che non parleranno con i morti. They cannot speak to the dead. Lucia, questa statua è già morta, perché parlare? Perché Lucy seguire questa is statua? dead. How can you bow down to his Sono dei image? demoni dentro e loro fanno culto dei demoni. They are doing service of demons. Lei è già nel cimitero, non lo so se è condannato, non lo so, ma noi qua viviamo l'idolatria di questa tempo. They are going to cemetery. We that is here watching the Oh, idol. se noi non cambiamo, c'è
il giudizio di Dio che cadrà su di noi. If we cannot change, the judgment of God is upon us. E così ci vuole preghiera dentro questa città. With this, we have to pray for this Perché city. più l'idolatria sale, That's the idol più la worshiping rabbia di right. Dio scende. That is the reign of the kingdom of E God. senza will come. sapere, Without knowing this, se l'ira di Dio scende, if the kingdom of God ci sarà stand up, poche persone che saranno risparmiate. if God is a few persons that Quelle they say, cristiane. the Christian. E questo che noi dobbiamo pregare. This is what we have to pray for. Quando noi sappiamo che c'è il tempo di questa santa che si chiamano santa, When the time of this saint that is coming sent, perché dobbiamo sapere che se una persona è santa non è declarata dopo la sua morte. Quando noi siamo vivi, noi siamo santi. if they are living, they are holy. If they are dead, no more holy. Amen. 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 Santi non si declara dopo la morte. This Holy One cannot be declared when he's dead. Gesù ti ha santificato attraverso il suo sangue. Jesus has purified us through his Così se blood. tu cammini tu sei un santo. If you are walking, you are holy. E tu puoi dire ai cattolici, se voi dovete seguire lei, seguite anche a me. Io sono un santo, vivo, non morto. If you have to tell them, if you want to follow them, follow me. I'm holy, I'm living, I'm not E dead. noi dobbiamo fare attenti nella nostra vita. We have to be careful in our life. Questo mondo che noi viviamo, ci sono due realtà in questo For mondo. this life we are living, there are two realities. C'è Satana che sta operando nel mondo delle tenebre. The Satan is working in the work of darkness. Prima si nascondeva, adesso si è uscita. Before you were born, he has currently E out. l'altra realtà è Gesù Cristo che sta portando il suo Evangelo. The other reality is Jesus Christ, who we are taking the E noi gospel. dobbiamo fare attenti nella nostra vita. We have to be careful in our life. Che cosa tu sogni la notte? What are you dreaming in your night? Quale persona tu hai visto già mentre che tu dormiva? Who do you see when you were sleeping? Qual è il modo che tu vivi quando tu vai nel cimitero? The way, how do you live if you are going to cemetery? Quale parola tu hai declarato prima di conoscere Dio? Which word do you declare before you know Christ? Che cosa tu hai invocato? What do you invoke? Sono delle preghiere che le persone vanno in una chiesa, tu invoca un morto, preghiera del Santo Ta, Santo Giuseppe, Santo Antonio. Tutte queste persone che sono morte, tu stai pregando. Chi sta pregando? There are some people, they are invoking the spirit of those dead Tu stai saints. pregando a un demone, You are praying to a un demons. spirito. They have their spirit. L'unica preghiera che tu devi fare è a Dio, The only prayer you nel have to nome make di Gesù. through Jesus Christ to your God. Amen. Amen. La preghiera della tua vita The prayer in your devi life, fare come Gesù aveva detto as Jesus said, al Padre to the Father, nel suo nome, in your così name. tu avrai la tua liberazione. With this you can get your freedom. E tante persone Many people, hanno sacrificato una parte della loro vita, they sacrifice the part of andando their in life. cimitero, They're going to parlando sermon, ai morti, speaking to the vivendo dead. questa realtà del mondo delle They tenebre. are living for this way Ma of the work oggi è of il them. tempo che Dio possa liberare la tua vita. Today it is a day God will set you Oggi free. è il giorno della tua A liberazione. day of your liberation. Satana ti ha fatto confessare delle cose sbagliate nella tua vita. The Satan have confused you in your life. Ti ha fatto legare con tante cose nella tua vita. Tie you in many things in your life. La Bibbia dice che all'uomo è fatto che deve vivere una volta, dopo questa viene il giudizio. The man shall die after this judgment. E noi dobbiamo fare attenti nella nostra vita. We have to be careful in our life. Se tu muori, If you die, ricordati, remember, noi possiamo portarti in they cimitero can take you to cemetery. e ringraziare, pregare per le persone che sono vive nella tua famiglia, che sono feriti. They will pray for you, for the people that is your family. that Basta is lasciarti in lì, pains. perché sappiamo che gli angeli verranno per prenderti, così lì non rimanerà più nessuno. The angel will take the body. Nobody remain there. Perché in questo cimitero c'è un mondo satanico dove Satana opera. In this cemetery, there is a way the work of darkness. They Lui almeno ha ripreso il possesso del cimitero. You take position of this Ma cemetery. Gesù interviene soltanto per prendere i suoi figli e portarlo nel suo regno. And Jesus will come and take his children to his Ma kingdom. quando noi andiamo nel cimitero non c'è la presenza di Dio. If you go to cemetery, there is no presence of God. Non pensare che io devo andare lì pregando, cacciando i demoni. Basta entrare lì, tu crei un patto con loro. If you go there, you to make come with them. Lo sai, c'è un cimitero nella mia città There is a cemetery in my city. e mi piace bene questa realtà che hanno fatto. I love the reality they have. Quando tu entri in questo cimitero, If you enter this è cemetery, scritto lì, it's written all'ingresso. in the Quando entrance. tu vai a seppellire le persone, If you want to bury somebody, oggi tu vieni a seppellire a me today you come to bury me. e tu leggi, e tu porta
la persona per seppellirlo. You carry the person and bury. Quando tu esci, When you come out, domani sarà tu. Sei pronto? they will say, tomorrow is for you. Are you È ready? questa cosa che fa riflettere. This thing will make you remember. Ognuno di noi moriremo. Every one of us will Dobbiamo die. essere preparati. We have to prepare. Se tu non sei preparato oggi, If you are not being prepared, allora io posso assicurarti che il futuro è pericoloso. because your future is dangerous. Cerca di preparare adesso la tua vita. You have to prepare your life Cerca di servire il tuo Dio. to serve your God. Impegnati a conoscere la sua parola. Learn how to know His word. Impegnati a conoscere la sua volontà. Learn how to learn His will. Non dobbiamo seguire una folla dove noi andiamo in inferno. We cannot follow the way we can end in hell. Cerchiamo a cambiare. Look for a way to Che lo change. Spirito Santo possa parlare a te For stamattina. the Holy Spirit to speak E to che you la this grazia di morning. Dio possa scendere nella tua For the vita. grace of God to Perché come Dio down ti in your sta life. visitando The stamattina. Lord is visiting you Tu this che morning. sei qua. You that is Tu here, che stai seguendo a casa tua. that is falling in your house. Dio ti sta parlando stamattina. God is speaking this Che morning. questa parola abbia impatto nella tua vita. And this word has a part in your life. Cerca di lasciare che Gesù regni nella tua Look vita. for a way for Jesus to take E non control of your accadrà life. nell'idolatria. You leave idolatry. C'è soltanto un solo Dio che noi dobbiamo adorare. That is the only God to worship. L'unico vero Dio. The only truth God. E noi dobbiamo andare a glorificare il suo We nome. have to go and glorify His Perché name. Dio sta cercando i veri adoratori. We live a true worshiper. I falsi adoratori seguono delle statue. The fake worshiper they follow Ma Dio ha idols. bisogno di te, And God needs you. che sta conoscendo la verità. You are knowing the truth. Di capire che nel cimitero c'è un contatto con il mondo delle tenebre. In the cemetery, there is a contract Se tu between vai a the accompagnare una work persona, of darkness. lascialo lì. If you want to bury somebody, E leave Dio him, prenderà cura. and God will take care of you. Ma se tu vai lì per dare delle cose o prendere un contatto, If you want to give something in the cemetery, or take io posso contact, assicurarti I want to assure you, che dentro di te inside you, sono tante cose che tu non riesci a there fare, are something you cannot do. tante benedizioni che tu non riesci a avere nella tua There vita, are many blessings that you perché cannot la tua receive vita è legata. because your life is being E bound. noi dobbiamo uscire di questo. We have to come out from E this. così domenica prossima Next week, parleremo dell'alleanza, we will speak of chance, dove noi capiremo where we will understand. nelle cose che noi abbiamo fatto, For all these things abbiamo we have done, creato un patto. we have tell a E part. questo patto But this hanno part, fatto con demoni. they do here with Vieni a vivere dentro la nostra vita. they come and live in our life. E se noi non rimaniamo fermi con Gesù, If we don't remain strong with la Jesus, nostra vita sarà sempre questa vita lì di alto basso. our life will remain up and down. E ricordatevi, Remember il this. popolo di Israele The people of sono Israel, rimasti più di 400 anni in Egitto. they remain more than 40 Quando loro 400 sono years in usciti, Egypt. When they comes out, sono usciti perché hanno imparato anche la magia, la stregoneria, tutte le cose che si facevano lì. they come out with all those things they were doing there. E nel deserto In the desert, non hanno potuto obbedire a Dio. they don't have time to obey Così God. Dio ha dovuto togliere tutta questa generazione. And God removed all your generation. Perché questa generazione era corrotta. But this generation was being corrupt. E noi abbiamo ancora la grazia di Dio, che Dio ci dà a noi la grazia. And we have the grace of God. Che oggi attraverso il suo sangue noi possiamo ricevere la sua grazia. Through the blood of Jesus, we can receive the E grace of Dio God. ti ha rivelato la sua parola. And God revealed His word. Questo messaggio rimanerà nella tua vita. This message will remain in your Ogni life. volta che tu cercherai di avvicinare i cimiteri o tu apporterai qualcuno in cimitero. Anytime you go closer to cemetery or you carry somebody to Perché è cemetery, una realtà molto importante. it's a reality. Noi vediamo 40 giorni dei morti, che le persone rimangono per 40 giorni. You will see 40 days when somebody die. Come si dice con la tradizione. As this is saying, the Che tradition. Gesù Cristo è rimasto anche 40 giorni. And Jesus remained 40 days. Ma questa realtà This reality è una realtà che noi abbiamo concepito. is with combined. Perché quando una persona muore, When somebody die, per un tempo rimane a few times, finché Dio scende per prenderlo. I think God come down to Sono take him. tante testimonianze delle persone che sono morte. There are many people that Hanno detto che io testify, sono morti. I have died. E quando che io morivo ho visto il mio spirito uscire. I saw my spirit going. E quando la persona esce può vedere il suo corpo. If this spirit come, I can Ma see lui his body. entra in un'altra dimensione, un altro mondo. He will enter other world. Non c'è più contatto.
there is no more E contact. questa persona diceva, And this person io ho will say, visto i miei familiari, I saw my ho visto le family. persone venire, i dottori venire e cercare a rianimarmi, Doctor was looking for ma my io soul. ero lì e ero morto I was there being died. e non sapevo più. Io volevo parlare con loro, ho detto no, non fare questa, It ma non c'era più contatto. was about to speak to them, but there is no contact. E così è uscito nella sua strada. He come out from his way. E quando è uscito When he come out, ha visto una strada davanti. he saw one road on the E front. quando ha visto questa strada When he saw c'è this, una macchina che è venuta. there was a car coming. È una macchina, è come un Mercedes, It's like a Mercedes. una macchina nera. It's a Mercedes black nera è venuto, car. It comes. l'ha guardato. A looking. Dobbiamo prendere a te? We want to take E lui him. era lì, He was there. mentre che lui era un satanista. It's a demon Doveva veramente andare in inferno. going to hell. Ma la macchina l'ha guardato, And looking l'ha lasciato. and leaving. E questa macchina è andata. What? E dopo After ha visto come un aereo, he called, see something mai like visto in questa terra. you have never seen Non this si può earth. descrivere. Cannot read this. Scendere. He come down E l'ha guardato. and looking. E lui voleva avvicinare. He was Ha conquered. visto che c'era il figlio dell'uomo. He was saw the man of God. Gesù l'ha fatto The così, son of torna. man. He said, go. E quando l'ha fatto così, lui si è svegliato dove era morto. When he Dove somebody, le persone lo piangevano per 3 giorni. where people were crying for 3 days, Ma lui era ancora vivo, si è svegliato. and he was living. Lo sai, quando un morto si sveglia, When the death tutti fuggono. everyone will run away. Era panico lì, They were there. ma lui è ritornato He returned per dire alle persone to tell them che dopo questa vista, after this life, dopo questa vita, after this life, c'è Gesù. there is Jesus. Amen. Amen. Dopo questa vita c'è chi? Jesus. C'è Gesù There is Jesus. che ci aspetta, That the che vuole benedire la tua vita mentre che tu sei qua. bless our life. Lui provvederà per He te. will provide Lui for you. opererà nella tua vita Manifest e lui ti libererà per ogni He legame. will set you È free from tempo the time di vedere la gloria di Dio, to see the glory. perché lui ti aiuterà. He will help Non you. avere contatto con il mondo delle tenebre, Don't take contact with perché the il mondo work of delle darkness tenebre legherà la tua vita. that will bind your life. La tua gioia sarà una gioia per poco tempo Your joy is for a few e tu times. non goderai mai la vita gioiosa in questa terra. You cannot enjoy any Ma life. Gesù è venuto per liberare a But te. Jesus came to set you free. E così noi faremo una preghiera And we stamattina do a prayer this morning affinché la grazia di Dio possa scendere nella tua vita. for the grace of God. E to quando come noi in. completeremo questo insegnamento, After we end this teaching, è di là che noi pregheremo per tante legame che sono qua. we pray for Le persone che hanno everybody avuto contatto con il mondo delle tenebre, for the work of le persone che sono andate nelle chiese cattoliche che hanno dato loro l'acqua benedetta, They will go to Calito and take che the holy hanno water. preso questa acqua benedetta senza sapere che è un'acqua maledetta, All this work that we don't know che hanno is a fatto delle cost preghiere water. con incantazione, With incantation, hanno fatto dei sacrifici. doing a E sacrifice. io posso dirvi, I want to un assure you, altare satanica, any altar, quando è distrutto, when this harm, noi dobbiamo costruire un altro altare cristiano. we have to construct a Vuol dire il Christian altar. sacrificio che Satana ha fatto nella nostra vita, Any sacrifice dobbiamo that Satan has made in our annullarlo life, we have to con cancel un them altro altare che dobbiamo fare. with other altar. to E questo construct. altare This è altar l'altare della nostra vita. is the altar of our Prima life. di fare la preghiera, Before we make tu the prayer, devi pregare, you have to pray. fare un sacrificio a Dio, Make a vuol sacrifice dire to God. portare un'offerta speciale a Dio Bring a special per la offering to tua God vita, per tutti i tuoi legami, for your life, for per everything. tutte le cose che tu hai fatto nel mondo delle For tenebre senza anything you have sapere. done in the work of Così darkness, we Dio cannot. con la preghiera With this, God, annullerà il tuo you passato, will cancel all your past. annullerà tutta questa cosa You will cancel all e these things. permetterò a te You permit di you vivere, di continuare a vivere una vita to abbondante. live abundant life. Perché tante persone dicono: And many people perché say, non ho la felicità? Why don't I Perché have la mia happiness? vita non funziona. Why my life is Che not- cosa ho fatto di male in questa What vita? did I do wrong in this Perché life? la mia realtà è sempre la Why stessa? my reality is the same. Sto soffrendo sempre I'm suffering perché always. c'è qualche cosa nella tua vita che non va. Because there is something in your life that Tu is devi not going well. identificare la cosa che non va. We have to identify this Finché thing. tu non identificherai la cosa, If we cannot tu identify this thing, girerai, you will be turned around. invecchierà e morirà You will die. senza capire che cosa non Without funziona. knowing what is Le wrong, legami nella nostra vita that bind your dobbiamo life. We distruggerlo, have to destroy it. annullarlo facendo un altro We have sacrificio, to cancel it with other così Dio sacrifice. benedirà la nostra vita. With the God will bless us. Amen. Amen. Mettiamoci in piedi. Let's rise. Alleluia.